l'isola. Andrà tutto bene. Lei ci protegge. Non dovremo tornare alla barche? No, laggiù è in fuori alla battaglia. Vanno combattendo ovunque. Ci sono molte barche a Eden. Pensavo proprio a questo. Tagliamo dalla città vecchia. Niente strade principali. È lontana, Eden. Sì, ma è la soluzione migliore. Continua a seguirci. Fate strada. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per combattere i lupi. Come va il braccio? Bene. Sono solo stanca. Chiara? Mamma credeva con tutto il cuore. Lo so. Allora perché è andata così? La fede non rende immortale. La vita è segnata da perdite. Lei ci guida. In fondo alla strada. Dentro. Resto. Dentro. Resto. Non sono stato stanca. Non sei stato stanca. No, non è. Non ha sceglionato. No, non è. No, non è. Non è. Non è. Non è molto staro. Sotto la porta. Presto. Sotto la porta.